E ragazzi, come va? Io sono Feriniki E io sono Steph, e questo giochiamo a Roblo E più precisamente, oggi giocheremo a Star Wars, ovvero il magazzino della guerra Perché l'obiettivo sarà quello Di picchiarsi l'un l'altro Con tutti gli oggetti presenti nella mappa Esattamente, se mette la mappa ci sono soltanto Scafali, e in questi scafali ci sono Soltanto armi di tutti i tipi Quindi questa è la mappa dove è nata Feriniki, cioè... Feriniki Non è nata in un ospedale, è nata in questo magazzino E quindi si spiegano Tanti comportamenti che lei ha Due secondi fa, c'erano delle persone che Con lo stereo facevano così e mi dicevano Ciao regina, perché penso che anche i consulini Ebbero capito che questa è la mappa Perfetta per me, cioè ormai lo sa chiunque E infatti io sono felicissima Quando Steph me l'ha fatta vedere sono totalmente Impazzita, è meglio non averti contro In questa mappa, e purtroppo ti ho contro Sono contro? Eh sì, siamo partiti contro Io sono nel team rosso, tu nel team blu Per il più siamo 9 a 9 E manca solo un minuto, quindi diamoci da fare Un pochettino, vediamo chi si Noi eravamo fermi per l'altro, quindi Diciamo che non abbiamo fatto tanto Oh no, è arrivata per i nicchi Lasciami in pace Lasciami in pace Aiuto Ok, ti ho tolto metà vita Ma non è giusto Aspetta Sì, dimmi Questo mi sembra l'oggetto Tieni No, ti ho mancato Non provare a tirarmelo Ti ho tirato un altro Ti ho tirato uno stereo qui in testa Oh mio Dio, è stata bellissima la scena È stata bellissima Ma state stravincendo 7-17-11 Eh sì Non è possibile Guardami, con la panella Con solini Picchiate i ferrenichi Non scappate Picchiatela Mori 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 Non scappare Finito Finito il round Finito il round Dove sei signorina? Dove sei tu? Che cos'è questo? È un porcospino Aspetta Devo prenderlo Ma che serve? Devo provare il porcospino Vediamo se fa male Io non l'avevo mai vista come arma Ciao per i nicki No, a bombe sei tu Mori Mori E faceva un sacco di male Però l'ho sprecato Perché sono venuto in mezzo Ed è partita la superrissa Sì, si va in mezzo in costo totale Guarda, non si capisce più nulla Vanno tutti in centro a picchiarsi È bellissimo Io tiro oggetti da lontano Perché lì in mezzo Non ci voglio andare Sembra pericoloso Consolini alla carica Ti stanno tirando palloni No, mi hanno tirato di tutto Mi è arrivata una sedia in faccia Proprio una di queste sedie Così da PC gigante Non ci ho visto più nulla, guarda Io sono alla carica insieme ai consolini Non hai capito Sì, perché poi Ci siamo dimenticati di dirlo Nella mappa Sono tutti i consolini Perché oggi è sabato mattina Quindi i consolini Non sono a scuola La maggior parte Di conseguenza Entrano tutti Ed è ancora più divertente Allora, questo coltello Mi sembra un'ottima arma Da usare su una ferinichi State recuperando tantissimo Eh sì È merito tuo? Non lo so, non lo so Perché un po' picchio E un po' mi arrivano cose in faccia Ti vedo basso di vita Diciamo Signorina È ribassissima Ma faceva troppo danno Anche il tuo coltello Eh, ma è ribassata Eh, ma anche tu Non è che hai rimesso così tanto bene Infatti io ho uno di vita Mi hai lasciato proprio con uno sputino Ma dai, che sfiga però Che sfiga Allora Guarda che cosa ho per te No, no, no Uh, mi hai sfiorato Secondo me mi hai colpito il capello Guarda Allontanati che sono basso Ti ho tirato un'anguria Prendo un pallone Aia Bellissima, lascia Sono di nuovo uno di vita Vieni qua Lasciami in pace Vieni qua Sto tirando sedia Ho una padella giusta per te Vieni Ma quanti siete che mi seguisse Ce l'avete tutti con me No, me l'ho fatto fuori Aiuto Io sto continuando a scappare E a tirare oggetti Nella speranza che mi lasci in pace Avevi organizzato proprio una guerra Contro di me Ma l'ho fatta io Il fatto è che ti Cioè, ci seguono Quindi ovviamente Se noi andiamo a sfidarci Abbiamo anche tutti i consolini Della nostra parte Ognuno, capito? No, ti ho mancata Non ci provare Usa il cartello dello stop gigantesco Vieni qua Guarda che arma ho trovato Dove sei? Aspetta che non ti vedo Era in uno scato Ah, sei lì giù Sei lì giù Spì Eh, vabbè, che bello Praticamente questo martello Non fa neanche troppo danno Ma quando colpisce Sbalza le persone Bello, bello, bello Aspetta, provo a venire nella tua zona A fartelo vedere Sì, aspetta che mi hanno appena fatto fuori Eh, secondo me i consolini Mi spaccano appena vengo da te Però io ci provo, eh Aspetta Cerca di vederti Guarda, guarda, eh Sì Dammi il corpo Fatti prendere Vedi? Non riesco più a rialzarmi Ahia Tu muori Muori Tannazione, mi hanno ucciso Lo sapevo Praticamente la mia nuova tattica È nascondermi lontano E tirarvi gli oggetti No, ma non hai capito Che i rossi ci stanno camperando in base Cioè qui stiamo facendo tattiche Di alto livello Capito? Ah, cioè guarda Prendi Ti ho preso, sì Sei stato tu Con la padella Ma tu dove sei? Neanche ti vedo Sono nascosto che tiro gli oggetti Neanche ti vedo È una nuova tattica, capito? Eh sì Visto che da vicino mi spaccano la faccia Io rimango lontano Tiro oggetti tutto il tempo Eh, scusi Scusi con quel cartello dello stop Ok Siamo in squadra insieme Allora, allora, allora Visto che siamo insieme Non riusciamo mai a capitarlo Cerchiamo di organizzarci E combiniamo qualcosa Ok, io uso questa Tu usi quella Io vediamo cosa posso prendere Il cestino e la spazzatura Ok Mi sembra la cosa migliore Seguimi Andiamo, andiamo Attacchiamo dal lato destro Sì, dai Dai, dai Proprio organizzati Sentire la mia tattica Sì, ti ascolto Allora, ci mettiamo qua Ok Nascosti così Ok Appena vediamo un pochettino Il loro passare Andiamo nelle loro retrovie Ok Quindi aspetta ancora Proprio tattiche Di alto combattimento Aspetta ancora Questo Vieni, andiamo Carica Finchia Finchia Oh, li stiamo facendo fuori Vai, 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 vai Li abbiamo preso all'astrovista Vai ancora Un'altra Ah, mi hanno tirato una cosa Io ci sono ancora Tre Ne ho fatti fuori tre Bravissima Bello, bello, bello Continua Un altro, un altro Cerco di raggiungerti di nuovo Bassissimo Vai Sto distruggendo tutti Devi venire a seguirmi Arrivo Questa è la rivolta Vieni Ti do martelli Dalle retrovie Per darti una mano E arrivo con il cartello Stop Mi ho fatto fuori Mi ho fatto fuori No, stavo arrivando Però l'ha fatto fuori quattro Sono morta in modo Onorevole Insomma Sei nato assimile Davvero? Hai i tuoi stessi capelli Dove? Dove? Qua la sto in secondo Cerchendo di picchiare Però è velocissima Vieni Michelle Prendi il cartello Dello stop Aspetta che la vedo Ti fa un culo dietro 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 Picchia Picchiala Picchiala Partela fuori Oh mamma mia quanto salta Ma è bravissima È impossibile Ok è morta Ok continua a tirare Altrimenti arrivano anche gli altri Tiro Tiro No Cioè piano piano recuperi un po' di vita Però basta Seguimi Vieni dall'altro lato Dove? Aiuto Io sono bassa La spazzatura non ha fatto danno Ok Scappa Una padella Tiro il pallone Continuiamo a scappare Faccio schifo a tirare gli oggetti Te lo dico Cioè faccio davvero schifo Qualcuno la blocchi Dov'è? Qua mi sta girando Sono in due Aiuto No non fa a prenderli Come fai? Eh sono morto Picchiala Stanno facendo un avanzato incredibile Stanno recuperando punti eh Vai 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 Dannazione Vinto È troppo divertente È fantastica Troppo divertente Guarda qua Abbiamo delle possibilità Di fare delle uccisioni particolari A me propone Uccidere due persone Con una sola bomba Poi uccidere Una persona Cioè colpire una persona In pieno con la bomba Perché credo che in quel caso Esploda diretta E poi uccidere Delle persone usando Dei poteri Perché se tu apri queste scatole Puoi avere delle super armi Ok Però per aprile Ti servono le chiavi Che credo che vadano sciopate Devi un attimino Arrabbiarti qua Sì hai ragione Serve la ferinichi scatenata Perché qua i consolini Si stanno abituando alla mappa Allora andiamo ad ascia Andiamo ad ascia Ok E finiamo questa partita Ok mi sembra giusto Scusi Scusi Ma poverini Ci sono dei consolini Che ci salutano E noi che continuiamo a picchiarli Vabbè ma qui non ti puoi fermare Per i saluti Capito Magari in un altro momento Però adesso Cioè bisogna picchiare Assolutamente Un bel ciao Con una sciata in faccia Direi che È meglio di un ciao normale Non pensi Eh sì Molto piacevole Eh secondo me sì Almeno un bel saluto Originale Mi stanno ascondendo E poi pim Vai spaccateli la faccia Uccidete Michelle Sta scappando Sta scappando Sta scappando Ok un altro punto Stiamo a vantaggio di due Devo schivare Tutti fuori a padella Cioè giusto per dirne una A padella Sì a padella Ne ho già uccisi tre Mi friggi qualcosa La tua faccia Ecco che cosa frigo Ma no Io vorrei dei calamari fritti Grazie Me li prepari? Oppure Delle tue guance fritte Non lo so Le mie guance? Eh perché sì Qua si tratta La padellata in faccia Sono con te A sedia Io mi prendo i colpi E tu li picchi Ok Vai Ci sono Vai Ci sono Non so neanche se sto colpendo Alleati o nemici Da quanta gente c'è Neanch'io Uno è morto Due morti Bravissimi Ci abbiamo fatto Sto spaccando tutti Con la padella Oh attento le asce Che volano Siamo in vantaggio Ma io ho trovato Una spada Adesso vedo Quanto l'anno fa Però una spada È una cosa normale Mi aspettavo Qualcosa di un po' Appariscente Lasciatemi aprire una scatola Oh non ci credo Cosa hai trovato? Cosa è successo? Ho trovato un cavolo Ok Aspetta Con le stelline Wow Quindi più luccicava Bello E il problema è che avevo persone dietro E mi hanno pure ammazzato subito Quindi non mi lasciano Non è che era una bomba nucleare Se la lanciavi? Magari faceva una super esplosione Io penso proprio di no Sinceramente Dici che era proprio un cavolo e basta Secondo me era un cavolo bruttissimo Guarda ti dico la verità Anche di brutto sapore Proviamo di un'altra Sì Un'altra Ma di nuovo Tiramelo Sono dietro di te Scusa che cos'è? Dietro di te Vieni mi vedi? Sì che cos'è? Vai tiramelo Oh spaccamelo in faccia Eh no L'ho tirato giù Ma che cavolo è? Ma non lo so Questa è una palla Invece prima va proprio la forma Ma cioè Non sto trovando niente di interessante La mia spada ammazzata con due colpi Quindi È buono Non è proprio appariscente Però guarda vedi È fortissima Sì sì è forte Almeno ne va solo la pena Però voglio qualcosa Che faccia un po' più effetto Capito? Anche io vorrei trovare Qualcosa di realmente epico Proviamo un'altra Allora Uh Questa sì che bella Cos'è? Una spada infuocata No stai scherzando Vieni Vieni Ti sto cercando Ti sto cercando Dove sei? Non farti ammazzare le mentre Lasciatemi stare Che devo far vedere la spada step Ok Ti Sto arrivando Mi vedi? Ah cioè questa sì che è scenografica Colpiscimi Colpiscimi Eh vabbè Ma brucio Shot è fantastica Oh mio Dio Sono fortissima così Adesso facciamo fuori i momi Spam Oh mamma mia Cioè non mi ferma più nessuno così È un problema È fantastica Arrivo con una padella a farti fuori Dove sei? Prendere le spalle Vieni a sfidarmi Perché altrimenti mi ammazzi per forza Vieni a sfidarmi Stai facendo una strage Sei da sola Ad ammazzare tutti in questo momento Ah cioè è fortissima Che ti devo dire? No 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 Schivo Colpisco Colpisco No No Grande croquis Ma hai visto com'era forte Hai visto com'era forte Bellissima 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 Allora Bellissima No vabbè ma io l'ho ritrovato una spada Ah ahah Non è molto Ho ritrovato la stessa Oh mio Dio che fortuna Che fortuna Ma non è giusto Faccio fuori tutti Faccio fuori tutti Dove sei? Guarda questo martello Aspetta fammelo vedere Vieni Siamo in team diversi Quindi ci dobbiamo Stai sbrillucicando Dove sei? È un martello speciale Mi vedi? Sì vieni vieni Fammelo vedere Sbrillucica Vuoi vedere quanto danno fa? Tre colpi Non diventi dorata quando muori Non hai visto? Guarda Vedi? Ah io non mi vedevo dorata Bellissimo Bellissimo Eh sì figo Carina come cosa Consolino Vieni che ti rongio dorato Consolino È una cosa bellissima Devi assolutamente provarla Una volta nella vita Olè Ti stanno tutti inseguendo Lasciatemi in pace Sono basso Tu che sei disarmato Io ti faccio fuori E mi dispiace Volevo avere questo onore No Uno dei vostri Dal martello pneumatico Ma dove? Lo voglio vedere Io Eccolo Oh ma è fantastico Dannazione Allora dove sarei tirato fuori Ci penso io ragazzi Ci penso io a farlo fuori Vieni qua martello pneumatico Vieni qui Ma è bellissimo come vi state Lo devo disarmare No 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 Sono ammazzato tutti E avete vinto in automatico Muori Muori No vabbè Neanche con l'ascia dorata Ce l'ho fatta Comunque ragazzi Ci fermiamo così per questo video Io mi sono nascosto dentro uno scaffale Anche io uguale Guarda sta pronto a colpirmi Ma non ci riesce Abbiamo avuto la stessa idea Senza guardare i monitor Ecco ce l'ha fatta Fantastico Comunque Ci fermiamo così per questo video Speriamo che questa mappa vi sia piaciuta Noi ci siamo divertiti un sacco Quando troviamo mappe così divertenti E così diverse da solito Siamo sempre felicissimi E ci fermiamo così ragazzi Bene ragazzi Lasciateci un like Questa è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao